Dal più grande romanzo di Pierpaolo Pasolini, la rappresentazione di una realtà con tutte le asprezze e le violenze di una cronaca. La storia di un ragazzo che ha il senso di libertà delle creature che inseguono un loro sogno e pagano di persona, Tommaso. E intorno a lui personaggi cari a Pasolini. Lello, Irene, Bernardini, Carletto, Annita, Zucabbo, Rossana, Cazzitini, Marilina, Cagone, Adua, la giapponese. Una vita violenta. Una vita violenta. L'immagine spietata e commovente di una furia che rimbalza dalla violenza alla sopraffazione, dall'odio alla rivolta, e che tuttavia nasconde nel suo intimo un profondo senso di umanità. Umanità che alla fine prende il sopravvento sullo smarrimento delle coscienze e ci viene incontro con la certezza che il guasto non è irreparabile. Una vita violenta. Il film che porta sullo schermo un soffio di poesia in mezzo ad un alternarsi di violenza, di umanità, di amore. Vedrai che a casa non ce la danno più. Ah, è per questo che mi ha fatto venire. Pa' casa. Ma che discorsi fai? Ma perché? Secondo te la casa non è importante? Ma io dormo pure per strada, sotto l'alberi. Io quando voglio bene, mica sto a pensare al calore dei lenzuoli col merletto. Dormo quando capita, pure sotto i binari del tram. Una vita violenta, aspetti e condizioni di vita in una testimonianza che ha la forza travolgente delle verità senza indulgenze e che solo la sensibilità di un artista come Pasolini poteva fornirci. Un film nuovo, insolito e entusiasmante. Ascolta Roma, sono io, Puzzilli Tommaso che ti parla. A città eterna, sei finita! Adesso il pane te lo compri dove te pare, però te lo devi scavare con l'unghia, dentro a sta città de zozzi e d'assassini. Una vita violenta, diretto da Eus Rondi, prodotto da Moris Ergas per la Zebra Film, distribuito dalla Variety Film, prossimamente su questo schermo.